Sto registrando Vai Aspeto la prossima Sì Vai Sì Ah Questa è un po' più comoda delle altre La so Seggiovia Met Una monta smaltino del 2004 Che sostituisce Una vecchia di posto La seggiovia Solert No però Comunque però bisogna notare una cosa La Solert è del Milan Perché aveva i sedili rossi neri Questa è dell'Inter Questo blu? Nero blu? Sì E dov'è il blu? Blu In cima a questa c'è la meraviglia di questo posto C'è il lago in cima a questa Dove Dopo questa poi dopo Ci abbiamo nato e poi andiamo a prendere Arceline Una a sei posti E' abbastanza veloce la Met Per essere un ammorsamento fisso Anche questo è antivento No Mizzica non avevo visto che lì non c'erano i giztop Se non mi mettevo di lì Vabbè sono rimasto fregato Però questi qua Che ci sono su questi qua francesi Piccoli non sono neanche fastidiosi quanto Quelli d'Oppel ma era del Trentino Quelli della Prenovelle sotto Anche Solert va in estate Questa non lo so Questa non lo so Non è automatico come Soler Non è automatico come Soler Poi che vorremmo mica faccia quella Non obbligatoriamente Cos'altro si può dare Niente La strada quella lì Quale? Lì c'è una strada Sono i pali Ok mi piace Qui stai Chiffra Questa è un'ultima Questa è un'alimentazione Questa è un'alimentazione Questa è un'alimentazione Questa è un'alimentazione Sì, sì, sì. comunque con la strada là che c'è di là se tu prosegui oltre il paese a un certo punto c'è il Colle del Moncenisio doppio effetto purtroppo rallentato non è chissà che vedere un doppio effetto grazie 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 oh c'è qualche italiano il primo che sento di oggi c'è qualcuno che parla italiano? si dietro c'è un fratto ai piedi oh dai tipo i palazzi grazie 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 siamo quasi in cima alla mette E adesso appena scavalchiamo con la roccia Oh dai Oh dai Ecco lì Arriba Ed ecco qua che sorge Adesso sorge Alla mente Adesso si vede basta andare là dove ci sono quelle case Quelle case della gente lì porca miseria che bassa Vado solo fin là a riprendere così lo mostro No vado solo fin là così almeno lo riprendo Tanto c'è Ed ecco qua Prossimo pianto Ciao Ciao Ciao